No no ragazzo no Ciao a tutti ragazzi Oggi sono insieme a mio cugino Simone Ippolito Leonardo è a cagare in bagno Ho chiamato lui Simone vieni qua dobbiamo fare un video urgentemente Ok allora facciamo un video Slender Space Slender Space ok Single player Cazzo Ragazzi guardate ragazzi Aiuto Oh ma che cazzo No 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 Oh si stanno a nascondere contro di noi Ma che è sta cosa L'astronave Aiuto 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 no Oh cazzo Eh giustamente noi siamo fottuti Oh cazzo Tu vedi qualcosa No Nello specchio di andare Nello spazio Ah F Bloccato Ah eccola ci vediamo Ora si capisce tutto Oh Cazzo siamo Sì ma non corre il froce Ma dove è un co***o questo Ma dove siamo Siamo nello spazio Dentro una navicella Sì ma se Lo slender man Siamo fottuti Sì ma non corre Perché non corre È un ciccione di merda Bloccato E ragazzi già con la luce fa scantare Oh senza luce vada Guarda Come specchio facciamo vedere Non so che si è mangiato questo Allora ragazzi Variante è come in tutia di slender Andiamo cercare le pagine Dobbiamo cercare in pari zero su sei Però non sono otto le pagine Sono sei Sono sei quindi più fai The six slender man È più semplice dovrebbe essere Che è questo qua è morto Becci Indio su questo lo slender man Distrutto La sentivo cosa La sentivo La sentivo Ma eccolo qua Che cos'è Eh Presa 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 Da cos'è Eccoma al solito Quando prendi un fottuto coso Inizia Oh Il coso E' andato il corpo Ma non c'è la pagina Gli schetti Aiuto Aiuto Scappiamo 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 Siamo fottuti Siamo fottuti Siamo fottuti Aiuto Siamo fottuti Siamo fottuti Merda Aiuto Come se poi qua è meglio Infatti è tutto buio Aiuto Aiuto AAAAAAAA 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 Siamo fottuti qua Il corpo ce l'ho tirato Attenzione è uno slender man Siamo maschi o femmine? Maschi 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 Ma non vedo un cazzo Non vedo un cazzo Non c'è uno che sta andando in bagno Non vorrei rispondasse qualcosa Pazzesco Ma dai che la rispondasse davanti lo slender man Non possiamo uscire No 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 Qua c'è lo slender man Eh ancora non si è perso Si è perso Qua si vuole Qua stiamo andando Qua sono andati qua Le candele Aヤaa Minchia ragazzi Brutta la vedo brutal Il cazzo è lo slender man Ecccola Nome la risponda da dietro Oh ragazzi no Non la prende No Tana Tana Attenzione Nome la risponde davanti Attenzione Troppo ci Attenzione Quattro rhagio ci poi Quattro vadove ce la possiamo fare dove cazzo era io so che in questo in questo qua rispetto agli altri stand Ma si muove e ci rincorre cinque e questo è brutto No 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 apri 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 K sk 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 chiudi la porta Ora può entrare ce la possiamo fare quattro vagi ci mancano però non mi ha rincorso Stanno forse quando nel bagno delle femmine quattro dischetti Ma ci fanno qualche bella dalazzo ci parliamo ragazzo è il ferocio Procetto vieni qua Vieni qua Fino alla fondata qua davanti vero? Sì Vieni qua Sì Vieni qua Dai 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 Quattro vagi ce la facciamo dai Quattro pagine si va per la pende quattro pagine Vabbè ora le troviamo Pagine e poi sono dischetti Ma entra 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 Vedo niente non vedo È un labirinto in sto posto Che c'è qua dentro niente Labirinto preciso Grazie ma qua è tutto uguale No qua dove eravamo prima Ci sono stati No a me che ci sono stati qua Cioè dire che è la prima volta che gioco Ah sì questa qua già c'è la prima È cascato qua dal cesso Dal cesso Cazzo Attenzione Attenzione ragazzi E qua siamo andati nel bagno dei cessi Sempre bagno Siamo Stiamo giando intorno Mario Ah ecco qua Qua ci siamo stati A destra di qua non ci siamo andati Dai Ah ecco qua dovevo andare Cazzo Oh cazzo andiamo Oh cazzo andiamo Andiamo via di qua Andiamo via di qua Quel progio Dai cazzo Ancora Dai cazzo Andiamo via di qua Attenzione ragazze la porta Ma la apre Ma io devo andare di là Ah se no qua non finisce il gioco Ma vogliamo andare Che siamo bloccati Minchia siamo fottuti Fottuti siamo Ti capisco ci ce la Ah eccolo 3 Dai 3 Ce la possiamo fare Vuol dire che era qua No No Sì No Sì No non c'è Se no ci blocca Siamo fottuti Non è qua a spunto Ah no Ah io Io so che basta Guardarlo E si ponderà avanti Sapevi E' pericoloso qua però Io guardo avanti Guardo in basso Succa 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 Sì Io guardo in basso No lo guardo qua Ora lo devo girare Se sponderà di nuovo davanti Qua lo devo girare Sembra di sessi posti siamo No questo qua è quello nuovo Eh no qua lo mancino stati Allora medical Andiamo di qua Qua ci può essere qualche dischetto Ah qua sono i lettini dei malati Sì Minchia non vorrei che mi capitasse davanti ora E io so che mi sponderà davanti Lo so Ho dietro Ah eccolo E' quello di dischetto Sì A posto Apri sta porta No no Devo aprire Ah Che cazzo Cazzo era un cadavere Un cadavere Sì ma come lo prendiamo Ah l'ha preso L'ha preso solo Due Allora Dai due Due soli Dai ragazzi Dovevo scappare Dove è Dovevo scappare di qua Qua non ci può essere più niente sicuro Sì ma dobbiamo tornare indietro Questo è il problema Mi spondo davanti Io ora voglio fare in cazzo Cazzo Dove è Dove è Ah Sarà qua da qualche parte E là Cazzo No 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 Su Ci stai andando incontro Sì è che mi interessa Basta non lo guardare in faccia E' il trucco E' il trucco Ok andiamo di qua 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 Cosa di qua Dai C'è mancano due Forse è qua non ci sfonda Allora che palle C'è un seguito No Bah Suca di qua di qua Cos'è? Non è il funerio Un coso coglione che casca No Ma dov'è è qua? Attenzione Attenzione Ti puoi girare di qua? No Che cos'è un barro sta cosa? No no Come cazzo faccio? Si è fottuto Tiralo Non guardarlo Lo stai guardando in faccia Lo stai guardando in faccia Suka Suka E' un suicidio Quindi ragazzi ci stiamo andando incontro Suka Ci stiamo andando incontro ragazzi Che cosa? Non ho fatto un cazzo Alla fine non vado così Tanno spentare Basta che non lo guardi in faccia Giusto? E' un best di shell Sinistra Che che è sta cosa? Destra a sinistra? Destra Morgue sta cosa scritta male Mi fa tipo No no era Ah cazzo no Hai visto? Hai visto di qua? Hai visto di qua? Che schifo Paudi Paudi Ah Pauda Pai Pauda Pai quello famoso Pauda Pai quello famoso Quindi è il più famoso youtuber che fa i videogiochi Vero? Mi spazio che deve fare in confronto Che noi siamo fottuti MEDEUGAVING Non si apre Si ma qua ci stiamo perdendo Siamo da un'altra parte completamente Dai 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 Vuol dire che se mi giro mi fonde il finocchio Non ti ho vado a un bastone e lo distruggi Stardo Ah Dove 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 No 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 Non possiamo perdere adesso No no Non possiamo perdere Non possiamo perdere Io guardo a terra Guardo a terra Guardo a terra Non so dove cazzo sto andando Guardo a terra Si Che culo Vevo tornare indietro E cosa vuole la cosa? La lucetta La porta la porta la porta la porta la porta Ah è la porta La porta si la porta Ma dove vai? Hai Non è qua Non è qua Dove mi piace il punto davanti Ragazzi Ce la possiamo fare Ah mica tono Hai rotto il cazzo Dai No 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 Dai No no Non mi prenderai No Tutto tutto Ok mi prendi Ok mi prendi Ok mi prendi Non ti prende Gli spacchiamo la faccia E' dietro di noi E' dietro di noi Dov'è? No Si insegue C'è l'altra Io do la salata Guarda mi fonda qua a destra Di qua Di qua Di qua Madonna Non sto capendo più un cazzo E' che rumore Senti E' c'è il rumore di sottofondo Bestiale Due pagine ci vengono Mario Gli ha due power notes Due power Testa di copertone Lo rispecchio dove andare E' tutta una perdita di tempo Infatti Del lavandino Che ne so Ma sono lavandini Che cosa sono? Ma qua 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 La Si Attenzione Ma no Qua è dove erano prima No Ma forse dove prima Abbiamo visto lo Z Lo Slendman Può essere la Si dobbiamo andare la Che c'era la porta Con scritto sbagliato La D'altra parte Che c'era lo Slendman No puttana No puttana Che cazzo era? Ah qua qua Che mi ha fatto cagare Non cordo Madonna che Che scanto Dai l'ultimo Ce lo possiamo fare Dai Si Lo distruggo A questo Ho visto qualcosa Una porta Una porta nuova Dai No a morte E' l'altra Qua c'era c'era No no L'altra no Si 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 qua guarda Cazzo Però è ripetitivo È ripetitivo Appena andò qua Non gli sponda sempre Eh Quindi andai di qua Di qua Non ci siamo stati ancora Siamo vicino alla fine del gioco Dai All'ultima ci manca All'ultima Non possiamo perdere Cioè potremmo anche perdere Non dobbiamo perdere Come coglioni No no Stusa ma spieghi dov'è Sei qua Qua c'è postaggia Eh ci siamo stati qua ma Non c'era la palla C'è qualcosa là Vedi Si Qua se è lo Slendman Vedi vedi E' lui Eccolo eccolo Dai minchia Non possiamo perdere Non possiamo perdere Oh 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 Chi è Vedi Ma ci sta bene contro Che cos'è Eh cos'è A me è la grafica che fa cacare Quindi non è qua per forza Minchia E minchia può essere E qua siamo stati Oh cazzo Qua non siamo stati Dai Siamo stati però Non l'abbiamo visto bene Che ansia Dai Oh puttana Oh puttana Dove è qua È qua È qua È qua È qua Di qua non ci siamo stati Oppure si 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 Di qua non ci siamo usciti Dobbiamo entrare Di uno dentro Non ci vuole entrare Oh purficchia Su Ho capito Perché mi ostacola Perché di qua Che dobbiamo andare Ma c'era lui Qua Qua non ci siamo andati No Probabile Cazzo Qua non ci siamo stati No Morga Attorno di qua Porca miseria Miseria Oh è arrivato E questo ragazzi Lardo è raccagato È raccagato È tornato Bravo Vedi qua E dai come stai dietro Lardo siamo a 5 di 6 S S S S S Dai No no Qua è qua Faccia di culo Faccia di culo Faccia di culo Non devo perdere Faccia di minchia Eccolo Eccolo Guardate facci di minchia Guardate facci di minchia Guardate Dove perdere Ah proprio Sarà là in mezzo Qua siamo stati no Sì Qua siamo stati no È là È là È là È là È là È la pagina Qua è Allora Dove Devo passarlo In maniera di assurda No Dai E come faccio Sto perdendo così Una pagina ci manda I power notes Non è minchia Dai Ma non è qua Cioè Non lo sto trovando Trucco mio Di guardare al muro Dai Qua ce l'ho stata di no Ma di qua Ma è di no Power notes È di no Morgue Torniamo indietro proprio Ma poi andiamo di qua Dove c'è so Coglione Andiamo di qua Dove c'è so Coglione Ma se è quando così All'indietro Ti ha preso Abbiamo perso Ma che cazzo Vabbè ragazzi Qua Io Simona In ritardo Penso Che abbiamo finito Perché Cavolo Che ti trovo Un'altra volta E vabbè Ci vediamo Al prossimo Ce l'abbiamo quasi fatta Ci vediamo Al prossimo Video Ciao